Giorgio Sbagliamo una pista, davvero che le vogliono oggi. Ciccio! Rasa! Ciccio! La posizione è sua. Ma c'era, scusa, non ti aiutate prima. È iniziata all'ultimo. Se pensavo forse che gli è fuori. No, no. Mi ha fatto pure male. Eh sì, se non devi far giocare. E questo ti farà. E questo ti farà. Voi, vieni. Vieni. E questo non è il mio valore. È un valore. No. Vieni. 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 Vieni.